Mi sembra che cadi in avanti, in là, cadi in avanti Eeeeee, colpito dal tappo, che fortunello Allora Jacopo, bisogna fare un discorso Questo uno l'hai già fatto, fanni un secondo, più semplice Allora, ho talmente tanto tempo che ormai ce lo siamo dimenticati Allora, le spalle ce le siamo fatti grandi con gli esami, manca solo una cosa. Bisogna fare grande. Baccazzela. Cosa si scossa? No. Vabbè. Oh. Che fai glielo fai? Vai! No, guarda. Guarda, se se me lo chiede di a me lo facciamo fare. Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Una volta c'era una...